E voilà! Ecco il crollo, il rovesciamento, la reversibilità, tutto inesorabilmente, come ti ho detto. Pensiero e risultato. Non necessariamente un progetto organizzato a sempre, ma semplicemente una necessità esplosa, nel lato stesso, nella tabica concezione. Si può desiderare in modo così violentemente lucido ed architettonico da incorporare l'idea stessa di desiderio alla sua fisicamente insita coazione? E non c'è più salita. Solo sprofondamento, fondo, deserto, assassino e condanna. Il sonno viziato di ritualità è morto. Ora gli occhi sono solo vetrine disabitate, senza riposo, senza stasi, senza aver più. Boom. Malbert, una luce perpeguata e costante, a nulla e risolve con la stessa rabbiosa forza di un'oscurità costretta. non dormire più è l'ingenua difesa di una coscienza relegata e distigata a rimorso. La conseguenza più dolce è di un decanimento morboso. Il solo imparo alla riproposizione dell'orlore connesso. Mi aspetta appena altro. Gioca dopo la tua insolente corona adesso. Deva più di altra e tempi finale. Il solo è più vicino di quanto tu pensi. Perché al punto di partenza è alla fine e sarà la tua lastra, la tua risorsa, il tuo non più. Perché sarà per sempre. non dormire, dormire o morire. Dormire, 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 morire, si scioglieranno e fonderanno in un'unica e distalubile origine, l'oltre, per te la tua ledi moltiplicata ed unica. Il sole sarà solo una cittica abitudine. Reda anche il mondo! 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 Conflato, sedimento, perdonare! Sono state delle sue parti! Febile, superi, libero, si ne hai risparmi, ma ci sono le grandi, si sono state delle sue parti! No, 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 non sono le persone, no sono state delle sue parti! Bravo Marquette, sottentica di un cipolli, il preso di neoposte della bichetta, la mia moglie seppellisce le voce, la visione di l'estate di la terra, sono state le sue guardie, bravo Marquette, che uccide i decisori, la fastidio e il contro natura, sono stati riservati, il sospetto si controlla su di sangue, l'aula si comporta di rivolta, il marzo perde un nuovo valore, all'unico di rilevito, io benedito al suo operato, all'unico di rilevito, Quanto un genicino? Il trono sperda Marquette, il regno sperda il manco, Marquette, tu sarai re marato tu sarai re! Ma tu sarai re. Marquette, tu sarai re. Ma scusa, sarai lei? Sarai lei? Ecco il fallimento di un autore. Un regno in gambe del vento. Un pazzimento. Vivere inquinato da rimpianto. Regnare silenziato da rivolso. Non tornere più. Non arriva più. Lo vedremo. Senza sapere, senza prevedere. Inaspettatamente. Morire. Poco alla volta. Nella tua stessa trappola. Signori soldate! Il cielo è crollato sulle nostre porte. Ci si prepari a panchettare nel limpido girore dell'inferno o nel torpido labirinto del paradiso. Ecco a voi il nuovo re! A presto!